E' zitta, sembra che abbia capito che stiamo tornando Stamattina la vedo bella, pippante, curiosa di questi paesaggi spagnoli che stiamo attraversando Troppo il tempo, eh zitta che dici? Il tempo è stato bello, sta arrivando giù Ma il tempo è vero, quindi abbiamo preferito... E' vero, una bella prova, tanta strada, tanti chilometri Sì, zitta si è comportata benissimo e direi che siamo pronti Direi che la mia piccolina è pronta per un viaggio fruto, impegnativo Questo è stato sicuramente l'ultimo assaggio Dopodiché abbiamo in programma a fine estate, se è agosto o settembre ancora non lo sappiamo Ma partiamo Daremo un bel giro in Italia E andremo a trovare qualche amico centro e nord Italia Voglio girare la Valle di Susa E anche le Dolomite Dottobre E anche le Dolomite Dottobre E anche le Dottobre E anche le Dottobre E anche le Dottobre Grazie a tutti.